quindi anche questo sì davvero imbarazzante dover parlare in sua assenza, ma non perché dobbiamo criticarlo o omaggiarlo. È stato detto molto sul suo operato e quindi non c'è bisogno di ripetersi ulteriormente. Una cosa forse non è stata sottolineata: il senso passionale, il senso di profonda convinzione di rappresentare una larga fetta di cittadini, se non tutti i cittadini, che ha sempre animato l'agire di Luigi Spalletti. Questo indipendentemente dallo svolgimento del ruolo. Ieri consigliere, poi Presidente del Consiglio, domani di nuovo consigliere comunale. Questo per dire, al di là di tutte le cose che sono state poco fa elencate, che sono e siamo certamente convinti che Luigi Spalletta continuerà a svolgere quel suo ruolo che ha svolto sempre e nel passato e in questo anno di Presidente del Consiglio. Purtroppo non si può sottacere che in questo suo invito, in questo suo essere molto diretto, molto istintivo, e certamente non solo per ragioni che possono essere dipese da sue scelte momentanee o istintive o quant'altro, purtroppo ha fatto un passaggio a vuoto quel giorno, ancorché parzialmente, aggiungo io, motivato da quella che era la situazione in aula. Ebbene ha fatto la minoranza a ricordare che in aula consigliare si sta in un certo modo, si rispetta quello che è il ruolo, ma soprattutto si devono rispettare i cittadini che in quell'aula ci hanno portati. E questo io lo raccolgo non una ma 100 volte, lo ricordo a tutta l'aula di nuovo, sto parlando, grazie, e quindi su questo inviterei tutti, maggioranza e minoranza, a fare una attenta riflessione. Se il Presidente Spalletta, quel giorno in cui la situazione diciamo che gli è un po' sfuggita di mano, ma non ripeto per sua volontà esclusiva, si è poi spinto a delle decisioni probabilmente che non sono state neanche ponderate, proprio per questa sua genuinità, per questa sua istintività, e che probabilmente ha ponderato e realizzato solo dopo, compiendo un gesto che tutti quanti riconosciamo, non dico di coraggio, ma di coerenza. E questa coerenza sono certo che Spalletta la porterà avanti nei prossimi anni di Consiglio, anzi mi auguro, e ripeto purtroppo mi dispiace che non sia qui, che sarà uno dei protagonisti, avendo le competenze, avendo le esperienze, ma soprattutto avendo quella grande forza che lo trascina a svolgere il ruolo di consigliere, ad affrontare quelle problematiche che magari talvolta vengono ritenute anche di minore spessore e di importanza e relegate forse in un angolo in attesa di risolvere cose che si ritengono più pressanti e più importanti, ma magari mettendo in secondo piano quelle esigenze più immediate e più dirette dei cittadini. Tutto questo giro di parole passa a un altro punto che è sempre legato alle dimissioni di Spalletta e alla elezione eventuale, se ci sarà, di Marco Posso, che non è stato certo scelto, come dice il consigliere Broccarelli, per mere logiche spartitorie. Tra l'altro tutte queste parole, questo tema di affrontare la politica, a noi non piace, il consigliere Broccarelli, cioè parlare sempre di questi termini è uno dei tanti motivi per cui le persone sempre più si scivolano e si allontanano dalla politica. Logiche spartitorie è un termine molto forte che non appartiene a questa maggioranza, sono logiche di competenza, così come il consigliere Spalletta era stato eletto presidente per tutta una serie di ragioni che certamente potevano anche tener conto di risultati elettorali, ma non di logiche spartitorie, perché non ci stiamo spartendo nulla, anzi qui cerchiamo di spartirci in qualche modo, se spartire si può dire, il lavoro per cercare di portare avanti questa cittadina, dopo anche tante situazioni del passato che non ci sono piaciute e che evidentemente non sono piaciute neanche a coloro che l'anno scorso hanno scelto di eleggere questa maggioranza. Per cui non ci sono logiche spartitorie, non ci sono altre situazioni, ci sono ovviamente le difficoltà, ma le difficoltà ce l'ha chi lavora e chi deve affrontare, ripeto, situazioni di grossa difficoltà, scusate le ripetizioni, che sono legate a tutta una serie di problematiche svolte in passato, senza dire dal centro, dalla destra e dalla sinistra, dai bianchi, dai gialli e dai verdi, da amministrazioni passate, anche dove magari c'erano presenti consiglieri che oggi sono qui in aula. Non ci sono in questo discorso accuse specifiche, ci sono dati di fatto che devono essere affrontati. Per cui mi auguro che quanto prima si possa avere il piacere di trovare il consigliere Spalletta dopo le ferie meritate, che lo avranno certamente aiutato a scaricare tutte quelle tensioni accumulate magari soprattutto in quella giornata, ma
amministrativa, che certamente saprà svolgere il suo ruolo di Presidente del Consiglio, e probabilmente, viste tutte queste, come dire, manifestazioni di approvazione, di riconoscimento di competenze, poteva anche essere votato, quindi non votare posso perché sinceramente il problema mi sfugge. Il fatto di imputare difficoltà interna alla maggioranza, incapacità di continuare a gestire l'amministrazione buona e quant'altro per non votare posso sembra una contraddizione in termini, ma se posso è capace e competente va votato, se non lo è non va votato. Nascondersi dietro un'astensione, un voto contrario, allora forse andava motivato dicendo non riteniamo che posso sia la persona adatta a fare il Presidente del Consiglio e quindi proponiamo, che ne so, Mario Rossi. Tutto è comprensibile, la politica si può fare in tanti modi anche in questo, però se si imputa a volte mancanza di coerenza o altre cose a questa maggioranza,